Per la terza volta il Festival Skyline porterà tre giorni di musica d'autore e non solo a San Gimignano. Nel cuore del borgo toscano, sotto le famosissime torri medievali, il 27, 29 e 31 luglio saranno protagonisti i racconti di Paolo Rumiz, le armonie di Giacomo Puccini e le canzoni di Vinicio Capossela. Ancora una volta la promozione attraverso la cultura, terza edizione di un Festival che cerca di creare oltre al fascino in dubbio conosciutissimo dello skyline di San Gimignano con le sue torri, cerca di portare dei contenuti, anzi porta dei contenuti e racconta le eccellenze culturali della nostra regione, lo fa con tre serate. Nel pieno della stagione turistica, che attira già tanti visitatori nella nostra regione, l'antica bellezza di uno dei borghi toscani più famosi al mondo, si coniugherà con musicisti e scrittori di altissimo livello, valorizzando ancora di più il patrimonio storico e artistico di San Gimignano. Si inizia con una grande orchestra, l'Orchestra Giovanile Europea, Ezio, che è composta da giovani reclutati in tutta Europa, un messaggio che vuole essere anche di un messaggio rivolto verso l'Unione Europea e all'interno di questo spettacolo ci sarà Paolo Rumiz, il noto viaggiatore, uomo di grande spessore dal punto di vista culturale, che racconterà storie della Grande Guerra 15-18. Siamo nel centesimo anniversario della fine della Grande Guerra, abbiamo ritenuto fosse giusto sottolineare questa data. Continua il 29 con la tradizionale rappresentazione lirica, quest'anno abbiamo Tosca di Giacomo Puccini, una rappresentazione in grande stile, come è nella tradizione di San Gimignano, e gran finale con l'Orca Estra, come lui l'ha definita, Vinicio Capossela, che si immergerà in questi suoni per lui nuovi, quelli di un'orchestra sinfonica, insieme all'orchestra Arturo Toscanini. Grazie a tutti.